Buongiorno Luca! Mamma mia, guarda che bello, stupendo, ma si spostano. Mamma mia, canzono luchine. Ma che culo quella, ho detto, posso facciare senza il suo nome? Amore! Mamma mia, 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 mamma mia. Si cagliano proprio, io voglio. Come tu? non ti faccio come ero Luca più lui però guarda come è tenero lei ma quindi con lei ah che si faccia da davanti non possiamo farla insieme ah ma non so per il nome no? eh si perdito rosso ma sposta qui non faccio da dirio certo che c'è per si